sbaglia Orioneville. Si va con Oyster Kronos che sopravanza O'Neill Bye Bye che per un po' cerca di tenerlo bene dalla seconda fila. Brad Develuva al largo Owens Club con Oyster Kronos che gradatamente va a superare O'Neill Bye Bye che ne voleva la scia. 12-9 lo strappo evidente, ma Oyster Kronos ha preso quello che voleva, la testa, e O'Neill quello che voleva lui, la scia della favorita. Terzo c'è Odino Jet, quarto si è messo Owens Club che controlla per un attimo mezza ruota Brad Develuve perché Thomas Corvenoy punta subito dritto. Bellini esce con Owens Club in anticipo, forse ne vuole la scia. 500 di gara, arriva Brad Develuve su Oyster Kronos, così Owens Club alla seconda pariglia, secondo sotto O'Neill Bye Bye. 600 di Oyster Kronos in 42-6, 29-6 dopo lo strappo, Brad Develuve aggancia Oyster Kronos, O'Neill Bye Bye secondo sotto con Owens Club in seconda pariglia, ancora Odino Jet con ai lati 8 Brook Bar che precede Obama Gar. La metà gara passo costante ma svelta in 57-4, 30 questi 400, Oyster Kronos a mezza su Brad Develuve, Owens Club sempre una buona seconda pariglia coprendo O'Neill Bye Bye, poi 8 Brook Bar che chiude Odino Jet, Brad Develuve fa sul serio, copre Oyster Kronos il chilometro dei primi due in 1-11-9, 29-4 dal palo metà retto opposta con Brad Develuve che insiste, Owens Club che aspetta in seconda pariglia, Oyster Kronos che cerca la difesa, l'imbocco dell'ultima curva, 4-50 al traguardo, sempre divisi da un collo i primi due. Il parziale in 28-6, 1-26 per i 1200, non molla Brad Develuve che continua ad attaccare Oyster, Owens Club sempre lì in seconda pariglia, O'Neill Bye Bye ha molto da spendere ma non ha la destra libera, sta finendo l'ultima curva, ingresso della retta con Oyster in vantaggio, Brad che insiste, O'Neill che non sa dove andare, Brad Develuve va su Oyster Kronos che è richiesta, Brad Develuve tende a passare su Oyster Kronos, finisce forte Obama Gar, Obama Gar ci prova a centropista, Obama Gar va su Brad Develuve, Obama Gar sul palo, stampa Brad Develuve correndo solo la retta, dimostrando che può correre anche da dietro, Enrico rimasto a guardare tutta strada, a 300 dal palo ancora lontano, ma con un finish in 28,5 ufficiale, ma che per lui vale molto meno, va a stampare un comunque validissimo Brad Develuve, 1.54.6, 1.11.6, Oyster Kronos è stanca, Brad ha fatto un corsone, l'ha stirata, ma c'è Obama Gar che a centropista recupera palmo a palmo, molto velocemente sul palo, la pennellata di Obama Gar, di Enrico Bellei, Obama Gar a segno, 9.03, quota improponibile a pensarci fino a un mese fa, ma dopo il derby le cose sono cambiate, Oyster Kronos, Odino Jet, vanno in finale, foto stretta per il quinto tra O'Neill Bye Bye e Owens Club, vedremo chi ha tagliato il pass, ma la vittoria Obama Gar, Enrico Bellei, Pasquale Palumbo, Vincenzo Villani, 9.03, 1.11.6, tutti gli onori a Obama Gar ed Enrico Bellei, la linea, via Liberti e Liliana Pennazzi. Grazie, grazie Andrea. Allora la vittoria di Obama Gar con Enrico Bellei.